OBERESNIKTWEIS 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 per amorti diio se sei qualcosa digelo questa è la miracolosa spiglia se non la trovo ci lascia a morti qua sotto non hai gusto dirla tu gelosamente conosco tante cose Acibe Ioanna lunga vita alla regina ci saranno assedi guerre e alleanze fraticide di antiche impergamente dunque il progetto è concluso sarai inespugnabili da ogni direzione l'esagramma giudaico potrà finalmente racchiudere il segreto della spina di Cristo e allora che si chiami così Castel Santino i nazisti avevano freddo di trovare la reliquia ma sa dire io e te faremo grandi cose appicciamo tutte cose spariamo sulla città la gente crede che tu sia pazzo io non so pazzo di flag de rivoluzione ma quale rivoluzione? Pimentel Fonseca Signori il Castel Santino è nostro Brinderemo alla nuova repubblica napoletana una è indivisibile stiamo sparando sui nostri fratelli sui nostri figli il popolo si è messo con il re la repressione è necessaria da noi in nome del re di Naboli in nome del re di Naboli Viva la legge di Naro e viva e viva la legge di Naro e viva la legge di Naro e viva la legge di Naro